dell'Associazione Memoria e Progetti, e dopo che il nostro presidente storico Massimo Guaini purtroppo ci ha lasciato, come d'abitudine il venerdì sera la nostra associazione organizza sempre qualche cosa in occasione della festa della Mimosa. Questa sera abbiamo deciso di dedicarla al tema dell'acqua, soprattutto perché il nostro socio storico Alberto Bonetti ci ha suggerito questa idea. È un tema che a lui era molto caro, anche perché l'acqua sarà uno dei prossimi problemi che avremo nel prossimo futuro. Qualcuno dice che sarà il prossimo oro blu, che costerà più caro dell'oro, per cui i tre relatori che abbiamo invitato stasera ci parleranno. Rimango seduto con vostra licenza. Il problema dell'acqua, che cos'è l'acqua? Quali sono? Scusate, certo, non ho capito. Dunque, così mi sembra. Che ne sarà di me e di te? Che ne sarà di noi? L'oro del tuo vestito, l'unghia del tuo dito, l'ora che te ne vai. Che ne sarà domani? Lo so che questo non è cicliare, ma sorriso. Che
Genova per noi, che stiamo in fondo alla campagna, e abbiamo un solo in piazza da devoti, e il resto è pioggia che ci bagna. Genova dicevo, è un'idea come un'altra. Ma quella faccia un po' così, quell'espressione un po' così che abbiamo noi prima del quartiere Genova. Ed ogni volta denunziamo, circospetti ci muoviamo, un po' andati ci sentiamo e mai. Ma Gaia ci riduce di follia, ostia, bella, sono una osa fantasia, tanto nell'ombra dei loro armadi. Vengono lì le vecchie anche. Lasciaci tornare ai nostri temporali, Genova, ai giorni tutti uguali, e non immobile campagna con la pioggia che ci bagna e i gamberoni rossi, un sogno e il sole e la calma ammali. Con quella faccia un po' così, quell'espressione un po' così che abbiamo noi, abbiamo visto Genova. Con quella faccia un po' così, quell'espressione un po' così che abbiamo noi, abbiamo visto Genova.
di scampo, sì, devo farmi per forza uno shampoo. Sì, uno shampoo. Scende l'acqua, scroscia l'acqua, calda, fredda, calda, giusta. Shampoo rosso, giallo, quale marca, non va bene questa. Schiuma, soffice morbida, bianca, lieve, lieve, sembra panna, sembra neve. La schiuma è una cosa buona, come la mamma che ti carezza la testa quando sei triste e stanco. Una mamma enorme, una mamma indiana. Seconda passata. Sono convinto che sia meglio quello giallo senza l'autola. I migliori sono più cari perché sono anche fuori. Schiuma, soffice morbida bianca, lieve lieve, sembra panna, sembra neve. La schiuma è una cosa pura, come il latte, purifica lì dentro. È una cascata che ti dà un senso di benessere, di pulizia. La schiuma è una cosa pura, è sacra, è bianca, come la democrazia. Gli esseri meravigliosi che vivono nell'acqua hanno il busto da donna e la coda come i pesci, le sirene. Nell'immaginario collettivo le sirene attiravano i marinai, la gente di mare con il loro canto ingannevole. Attenzione dunque a non rincorrere le sirene intraviste nel verde scuro delle acque, perché si potrebbe mettere qualche piede in fallo, ad esempio sopra un zin, lo dico in genovese. Sapete cos'è? Sandro lo sa, vero? Per i foresti a riccio. Esatto, a sirena.
devo andare a accendere l'altro microfono perché sennò mi rimango con... Sì. Mi ci metto un po' di accordi, Sandro, non sono capace. Vai. Oh, sì, dai. Visto chi lavora, lui è anche più giovane che lavora, però bravo. When you're buried, feeling small, when tears are in your eyes, I'll be a driver home. I'm on your side.
E finiamo con questa canzone che parla di alluvione, che parla di storie d'amore, di fughe e di